le rie saltano via si confondono a visi e corpi alle tante storie di occhi diversi e sguardi sempre uguali o uguali apparsi non avevo che poche richieste e qualche sorriso da scambiare vissute ferite fra colori d'asfalto ora come allora la musica e il suo ritorno così adesso non l'ascolto da solo ogni errore già commesso naturalmente e finalmente consumato non attira più alcun mistero che questo e che questo sia tu l'amore se c'è fin che provi e lo scagli ritorna le rughe alle righe rubano il posto e tu ultime pagine di vita mia che mi rende leggera grazie a tutti grazie a tutti